Oggi è probabilmente la prima occasione pubblica in cui la vediamo insieme a quello che era il candidato sfidante che poi si è defilato qualche giorno prima delle elezioni. Vi parlerete e cosa vi direte? Ma ci siamo sempre parlati, ci parliamo e ci parleremo. La Lega è una comunità che dopo il congresso trova la sua compattezza e trova il dialogo interno, quindi con Roberto io ho sempre avuto buoni rapporti sinceri, di lealtà, e questo sicuramente è un ottimo motivo per collaborare per la prossima segreteria regionale a cui siamo già al lavoro. L'assessore Marcato, lo sappiamo, è un politico che ha preso veramente tanti voti nel suo bacino d'elezione. Vi spaventa il fatto che possa dire sto pensando ad andare via? Ma ognuno fa le sue scelte, ma sono convinto che Roberto Marcato, che è leghista da molti anni, saprà contribuire a questo movimento politico portando le proprie idee e la propria posizione, e lo sappia fare in un clima di dialogo costruttivo, così come c'è sempre stato tra me e lui.